Intro Ho ho ho, salve ragazzuotti, benvenuti in questa nuovissima puntata di Skyblock Perché nuovissima puntata? Perché noi nella scorsa cosa siamo andati lì in fondo In fondo Lì in fondo No, ok, lì in fondo Abbiamo toccato e tutta la sabbia c'è cascata E non ho voluto continuare Poi, prima ho fatto una registrazione Dove? Una registrazione? Non ha registrato? Perché? Credevo di registrarle Vabbè Ho fatto qui tutto il resto Nessun ramoscello Ironia della sorte Quindi, quante volte dovrò togliere questa erba A fare il generatore di gobleson? Me lo sto imparando a memoria Tu, voi contate Ok, tolgo tutta la terra Ok, qui l'erba già è passata Meglio per noi Ho cavato due cose Amplierò un'altra volta questa cosa Per far Si spawnano Cadere dei ramoscelli Poi Ricontinuiamo dove avevamo lasciato Questo è un altro momento della verità Se Madre Pixel ce lo consenta Noi possiamo continuare questa serie Vediamo un po' che cosa possiamo fare Dove che? Ormai la sto imparando a memoria Sto imparando tutte i fail Uno per uno Il cobra non è un serpente Un'anima fedente Corpisce la gente Io me ne vado da qui Vediamo da lontano se qualcosa esce fuori Io dico che no Eccolo Meno male che ho sbagliato la grande Non sono mai stato così bello Guarda quanti No dai Scendete giù Scendete giù Salgo io su Salgo io su Vengo io con voi Le vi ho tutte Vieni qui Ma quanto sei carino Ma quanto sei carino Dai Guarda quanti Per la barba di Giove Dai Non ti trovo più Aia All'allentatore Cominciamo con la nostra Warbench Warbench Ok E qui è fatto Poi Facciamo i nostri Stick Ok La lampara Bonsiponsipo Facciamo Il piccone Perfetto Due stick Tre così Ok Abbiamo fatto quello che ci serve Adesso dobbiamo fare Il generatore di cobblestone Quindi per fare il generatore di cobblestone Essenzialmente Cosa Aspetta Aspetta Allora Mettiamo questa roba Qui Dov'era Non lo ricordo più Qui No Eccolo qua Perfetto No C'è un altro C'è un altro Siamo tutti contenti Allora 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 Il generatore di cobblestone Generatore di cobblestone Allora Così Lo facciamo Qua Perché qua È bello Allora Qui Vediamo un po' Cosa possiamo fare Per scoprirlo Possiamo fare Ok Ok Vediamo un po' Cosa ne può uscire Prendiamo la lava Lava come lava La lava lava benissimo Non ti fa trovare nessuna macchia Forse neanche nessun panno però Ok Ok Noi magari Pazzicchiazziamo un blocco di terra Qui Quindi se io la metto qui Questo scende La terra la fa lì Vediamo il pezzettino di terra Quindi a me qua non serve Nada E noi cominciamo a farci Oddio per un momento Non sapevo più dove avevo lasciato il piccone Ah noi chiudiamo con un pezzettino Allora ci prendiamo qui Adesso fammi le gire perché non riesco a capire che devo fa Ok ok Prendiamo un pezzettino di cocco Ce lo prendiamo Riprendiamo un'altra Perfetto E noi qui Facciamo questo Boom Ok ok Allora faccio Questi 64 di cobblestone E ci rivediamo nel video Sono morto per via della lava E non posso più spawnare E sopra il coso Questa è la quinta volta che faccio questa mappa Mi sono stancato Mi sono stancato Oddio non ce lo faccio più È incredibile Avevo fatto pure il generatore E perché cosa Perché cosa Perché cosa Perché cosa Perché L'acqua si era ghiacciata Io non ci posso credere Quindi Per questa puntata è tutta Noi ci rivediamo Per la prossima Prima puntata Spero che il video Vi sia piaciuto Nonostante sia durato Sia durato 8 minuti Quanto 4 5 minuti Spero che il video Oh Zitti Zitti Il video non è finito Oh mio dio Ok ok Forza e coraggio Forza e coraggio Ok Miracolo Miracolo Prendo fuoco Guarda che fine è fatto Credo di aver perso Un pezzo di terra Credo Ah ho perso il piccone E beh Mi sembra giusto Perdere il piccone Una delle cose Quando mi succede Sta cosa Oh Tutto è tornato Alla normalità Te ne vai Te ne vai Ok Noi continuiamo qui E arriviamo Ed ho ricominciato Tutta la cobblestone Ok Qui abbiamo fatto I nostri 64 pezzi Di cobblestone E niente Ci tocca Aspettare Aspettare Noi mentre aspeziamo Io ho paura Che l'acqua si gela Allora qui Aspeziamo Ma non c'è il sole Ok Ah Te credo Non c'è il sole Che Va bene Va bene Ok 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 Questo è il momento giusto Noi Cominciamo a rompere questo Non l'ho mai fatto Eh Intanto Qui Ok Poi come scendo Sai che ce la fa Mamma mia Ce la sto a fa Ce la sto a fa Madonna I giri che devo fa Brutta cosa L'acqua è una brutta cosa Oddio C'ho paura Comunque Ne ho messi in paio Ma non so come Come prenderlo Non fate battute sconce Noi intanto Arriviamo fino a lì Prendiamo questi Arriviamo fino a lì Tanto St'albero dovrebbe cresce Però non ce lo permette Ok Siamo quasi arrivati Noi qui Non dobbiamo toccare niente Non riesco ancora A aprire la cesta Oddio C'ho il terrore Di saltare su ponti stretti Così E l'ho messo Il più a sinistra possibile Precisamente Uno stack di cose Non ci è bastato Va bene Allora Ti faccio un altro stack E ci rivediamo Qui intanto Ci è cresciuto l'albero Facciamo Ta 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 E ci prendiamo Anche quei Seppling Seppling Uno Due Dai Altro legno Grazie al cielo Grazie a madre Pexal Che c'ho io Da ogni giorno Che cappio C'ho il terrore Che mi arriva Un creeper qua Lo dico subito Questo terrore Penso non sia Infondato Perciù Allora Io qua ho posato La cosa Sbagliata Abbiamo posato Questo Ma ce ne avevo Altri sette E auguratemi Buona fortuna Cosa molto Rischiosa Cosa molto Rischiosa Cosa molto Rischiosa Guarda lì Che cazzo Non ci credo Il motivo Del perché È successo Sono un dannato Sono un dannato E tu lo sai Ho preso Prendiamo Portiamo a casa La cosa No Il melone E qui un giorno Prendiamo anche Tutta la sabbia Ok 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 Continua Vai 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 Il più veloce Che c'è Puoi Vai Porco Il cappio Dai Che ce la fai Tanto qui Sono cascati Errore Su sti punti Ok Allora Noi Ci manca soltanto Di fare la farm Di fare Fra ponzi ponzi po Che ci manca di fare E mazza Una giornata è passata Va bene ragazzuoli Spero che il video Vi sia piaciuto A me È piaciuto Per il semplice fatto Che quell'isoletta Del cappio Non sia cascata E dovrò cercare Un metodo Per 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 Piacqua la sabbia Penso ci sia un metodo Dai Sono io che non ho ancora trovato Va buone Spero che il video Vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Mettete un fantastico like Iscrivetevi al canale Ciao a tutti Bye